Così, miei cari fratelli e sorelle, benvenuti ancora una volta nella casa del Signore. Quest'oggi abbiamo la gioia di tenere con noi il fratello Wilmer. Lui è di origine venezuelano e la Conferenza Generale della Divisione Europea l'ha trasferito a lavorare nel campo rumeno, un campo abbastanza bello e difficile, però si può fare un buon lavoro con l'aiuto di Dio. E oggi abbiamo la possibilità di ascoltare il fratello nella predicazione di quest'oggi. Fratello Wilmer, a te la parola. La paz del Señor sea con todos nosotros. La pace di Gesù sia con ognuno di noi. Quiero que comencemos leyendo la palabra de Dios. Desidero iniziare leggendo insieme la parola di Dio. En el libro de Mateo, capítulo 24, Nel libro di Matteo, al capitolo 24, versículo 37 al 39. i versetti dal 37 al 39. Matteo 24 dal 37 al 39. Qui stiamo parlando di Gesù che Dice en español, como en los días de Noé, así también será la venida del Hijo del Hombre. Porque como en los días antes del diluvio estaban comiendo, bebiendo, dándose casamiento y casándose, hasta el día que Noé entró en el arca, y no entendieron hasta que vino el diluvio y se los llevó a todos. Así también será la venida del Hijo del Hombre. Come abbiamo ascoltato, il mondo sarà come ai tempi di Noè. Si mangiava e si beveva, si andava a moglie e si andava a marito, però nessuno se ne avvide fino a quando entrarono nell'arca e tutto poi successe. Così sarà anche alla venuta di Cristo. En estos textos nos damos cuenta cómo aquellos días In questi versetti ci rendiamo conto di quello che succedeva a quei tempi. son un reflejo de lo que sucede hoy y seguirá sucediendo mañana. È un riflesso di quello che sta succedendo e quello che succederà domani. La violencia, la egolatría, La todo violenza, l'idolatria, tutto se está desarrollando como en aquellos días. si sta sviluppando come a quei giorni. Pero decía el texto que hasta que Noé entró en el arca. Tutto questo è successo fino a quando Noè è entrato nell'arca. ¿Qué significará entrar en el arca? Che cosa significa entrare nell'arca? Quiero decirles que aquellos que lean la Biblia hoy día, Quelli che oggi leggono la Bibbia, que vivan bajo la advertencia de Dios, che vivono sotto gli avvertimenti di Dio, bajo la advertencia que debe darse al mundo, su quell'avvertimento che bisogna dare al mondo, y los que no estén atentos a estas advertencias, e coloro che non sono attenti a questi avvertimenti, llegará el diluvio arriverà il diluvio y se los llevará a todos. e si porterà via tutti. Cuando uno estudia la historia del diluvio, Quando uno studia la storia del diluvio, revela mucho más del futuro de lo que allí se presenta. c'è molto di più del futuro di quello che lì si può leggere. Nosotros creemos en el diluvio, Noi crediamo che il diluvio è no como una historia de fantasía. non è una fantasia. Para el cristianismo el diluvio debe ser un hecho real. Quindi per i cristiani questo deve essere un fatto reale. De hecho, nosotros creemos que hay mucha evidencia sobre el diluvio. Quindi ci sono molti punti evidenti che si spiega che c'è stato un diluvio. Por ejemplo, el Gran Cañón en Estados Unidos Il Grand Canyon, per esempio, negli Stati Uniti, es una evidencia de que hubo un diluvio. è un'evidenza che c'è stato un diluvio universale. Los registros fósiles son una evidencia de que hubo un diluvio. Tutte le scoperte dei fossili, anche questa è un'evidenza che c'è stato un diluvio. En la Tierra se habla de la horizontalidad de los estratos. Diciamo che sulla Terra ci sono gli orizzonti degli strati. Si no fuese así como está descrito hoy en la ciencia, Se non fosse come oggi è scritto nella scienza, la corrupción hubiese cambiado todo. la corruzione avrebbe cambiato tutto. Pero el cristianismo tiene mucha evidencia de que el diluvio fue real. Però diciamo che ci sono molte evidenze che il diluvio è stato reale. Ahora, antes del diluvio todo era distinto a lo que vemos hoy. Naturalmente prima del diluvio tutto era diverso da quello che noi vediamo oggi. Pensaríamos que era otro mundo antes del diluvio.
penseremmo che era un altro mondo prima del diluvio. Si llegáramos a viajar en una máquina del pasado, Se noi potessimo viaggiare nella macchina del tempo, la diferencia sería extrema, la differenza sarebbe estrema. porque antes del diluvio el mundo era diferente. Perché prima del diluvio il mondo, il pianeta Terra era diverso. Todo abundaba, Era tutto in abbondanza. todo era mucho más grande de lo que vemos hoy. Tutto era molto più grande di tutto quello che Así vediamo como oggi. usted ve los edificios tan grandes, Come noi oggi vediamo i grattacieli così grandi, así eran los árboles de grande. così erano la grandezza degli alberi a quei tempi. Quiero que vayamos al Génesis capítulo 2, Desidero che noi andiamo in Genesi capitolo 2, versículos 12 versetto 12 y después versículo 6. e dopo il versetto 6. Capitolo 2 di Genesi, versetto 12 e poi il versetto 6. Versículo 12 dice, E l'oro di quel paese è buono, là si trovavano pure il bdelio e la pietra d'onice. los ladrones fueron muy felices antes del diluvio. I ladri erano molto felici prima del diluvio. Todo era de oro. Tutto era Los diamantes oro. estaban en el camino. Cioè, lungo la strada si Las poteva esmeraldas, trovare los rubíes, todo se veía. rubini, pietre preziose, era tutto nella strada. Era increíble la riqueza que había antes del diluvio. Era incredibile la ricchezza che si poteva vedere prima del diluvio. Vamos a otro texto, versículo Versetto 6. 6. Ma dalla terra saliva un vapore che irrigava tutta la superficie del suolo. Eso significa que antes del diluvio Questo significa che prima del diluvio había un sistema de riego perfecto en la tierra. c'era un'irrigazione perfetta sulla terra. No hacía falta buscar agua y echarle a la planta. Non era necessario andare a cercare l'acqua e metterla nelle piante. No, porque ya había un sistema de riego interno que de la C'era tierra un sistema surgía. di irrigazione interna che la terra evaporava dell'acqua che poi cadeva sulle piante. Y todo, había de todo en la tierra. E sulla terra c'era tutto. Todo se producía. Si produceva tutto. No había lluvia antes del diluvio. Non c'era la pioggia prima del No diluvio. había frío extremo antes del Non diluvio. c'era un freddo estremo prima del No diluvio. había un calor como el que hoy hace. Non c'era quel caldo che sentiamo oggi. Ya yo estoy sudando aquí. Già io qui sto sudando. Antes del diluvio no era así. Durante il diluvio, prima del diluvio non era così. Ahora, no nos hemos preguntado qué pasó entonces. Ci siamo chiesti allora che cosa è successo. O si bien fue así como describe la Biblia, Se così come la Bibbia scrive, o algo sucedió que cambió la superficie o de è la tierra. successo qualcosa che ha cambiato tutto sulla superficie della terra. En los días de Noé llegó un momento crítico. Ai tempi di Noè è arrivato un momento Vamos a critico. leer Génesis 6:5. In Genesi capitolo 6 versetto 5. Ora l'Eterno vide che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che tutti i disegni dei pensieri del loro cuore non erano altro che male in ogni tempo. Versículo 7. Il verso 7. Così l'Eterno disse: io sterminerò dalla faccia della terra l'uomo che ho creato dall'uomo al bestiame, ai rettili, agli uccelli del cielo, perché mi pento di averli formati. Es increíble lo que Dios describe en Génesis 6. È terribile quello che Dio deve descrivere in questo capitolo. En vez del hombre tener una dirección correcta, Invece che l'uomo doveva tenere una direzione corretta, habiendo Dios suplido todas sus necesidades, Dio aveva dato all'uomo tutto quello di cui aveva bisogno, el hombre tenía otra dirección. però l'uomo aveva un'altra idea. Versículo 3. Il versetto 3 dice: e l'Eterno disse: lo spirito mio non contenderà per sempre quell'uomo, perché nel suo traviamento egli non è che carne, i suoi giorni saranno quindi 120 anni. Llegó un momento en el cual Dios se obstinó del hombre. È arrivato un momento in cui Dio era molto dispiaciuto dell'atteggiamento Y dell'uomo. cuando hablamos de obstinación, no hablamos de una obstinación mala. Quando noi parliamo dell'ira, dell'ostinazione di Dio, non parliamo di quella umana, Hablamos de un pesar que siente Dios por el comportamiento del cioè, hombre. ma di un dolore che prova un genitore nel vedere le sue creature che si comportano in una certa maniera. Ahora, Dios levantó un hombre en ese tiempo Dio però ha chiamato un uomo in questo tempo que se llamó Noé, che si chiamava Noè, que tenía que predicar que venía un juicio. che
che ha dovuto predicare che sarebbe arrivato un giudizio. Y su manera de predicarlo era no solamente verbal. Ma il suo modo di predicare non era soltanto una questione verbale. Recuerden que en ese tiempo antes del diluvio no llovía. Ricordate che in quel tempo non pioveva. Pero Dios le ha dicho a Noé, haz un arca. Però Dio gli ha detto a un Noè, costruisci tu Porque va a llover. perché pioverà, Todo se va a inundar. tutto si inonderà. Sin embargo, Noé se preguntaría, pero ¿cómo va a ser posible esto? Però Noè si potrebbe chiedere, ma com'è successo questo? Come può succedere questo? Sin embargo, él obedeció la voz de Dios Però lui non si è posto domanda, ma ha obbedito alla voce y di Dio comenzó a construir un arca. e ha incominciato a costruire l'arca. Ahora, imagínate esa situación de que tú, a través de que vas construyendo el arca, la gente te empieza a juzgar cada día más. Però immaginatevi un momento da scena. Noè costruiva l'arca e la gente lo prendeva in giro, lo canzonava e lo giudicava. El mundo de ese entonces se burlaba de lo que hacía Noé. Quindi il mondo si faceva burla di Noè, Se reían de Noé, ridevano di Noè, como hoy se ríen de los cristianos. come oggi si ridono dei cristiani. Durante 120 años, Durante i primi 120 anni, Noé estuvo dándole, construyendo el arca, martillo. Noè, una martellata dopo l'altra, Noè costruiva l'arca. Inclusive ya casi al finalizando el arca, obviamente, Quindi arrivando alla conclusione della costruzione dell'arca, el mundo antidiluviano il mondo antediluviano vio a los animales entrar al arca ha visto gli animali che entravano nell'arca y se quedaban atónitos, e rimanevano sorpresi. pero no pasaba nada en su corazón. Però nel loro cuore non succedeva nulla. Era algo nunca antes visto. Non ho mai visto una roba del genere. Sin embargo, entró Noé y su familia. Però entrò Noè e la sua famiglia. Vamos a Génesis capítulo 7, versículo 16. Andiamo a leggere Genesi capitolo 7, versetto 16. Entrarono maschio e femmina, di ogni carne come Dio aveva comandato a Noè. Poi l'Eterno chiuse la porta dietro di lui. 17. Si cerrò la porta. Y Dios cerró la puerta. Dio ha chiuso la porta dell'arca. Fíjense cuán importante es conocer nuestro pasado. Quanto è importante conoscere il nostro passato, Porque nuestro pasado señala nuestro futuro también. perché il nostro passato può essere un segnale per il futuro. Dios cierra la puerta. Dio chiude la porta. Imagínense, la construcción del arca era una puerta muy grande. Noé no podía cerrarla desde adentro. Cioè, l'arca era grande e di conseguenza anche la porta, il portone era grande e Noè non la poteva chiudere lui la porta. Tuvo que cerrarla Dios. Ha dovuto chiuderla Dio stesso. Queridos hermanos, Cari fratelli, está profetizado que Dios va a cerrar la puerta. è profetizzato che Dio chiuderà La puerta de la gracia. la porta della grazia. Pero vamos a ver qué sucede después del cierre de la puerta de gracia. Però andiamo a leggere adesso per capire cosa è successo dopo che la porta della grazia si chiuse. Génesis capítulo 7, versículo 10. Il versetto 10 del capitolo 7. Al termine dei 7 giorni avvenne che le acque del diluvio furono sopra la terra. Imagínense que Noé entra en el arca Pensate, Noè entra nell'arca. y cuando entra no llueve. Quando entra non piove. Pasa un día y no llueve. Passa un giorno e non piove. Pasan 2 días y no llueve. 2 non piove. Pasan 4 días y no 4 non llueve. piove. Pasan 6 días y no llueve. 6 giorni e non piove. ¿Cómo se sentiría Noé dentro del arca? Come poteva sentirsi Noè dentro l'arca? Como dice la Biblia, que se sentirán los hijos de Dios al final. Come si sentiranno i figli di Dio nel tempo della fine? Con una angustia. Con un'angoscia. Ese es el tiempo de angustia. Questo è il tempo di angoscia. Así como en los días de Noé. Così come ai giorni di Noè Será la venida del Hijo del Hombre. sarà la venuta del figlio dell'uomo. Cierre de la puerta de la gracia. Chiusura della porta della grazia. Cierre de la puerta del arca. Chiusa che viene rappresentata. 7 días dentro del arca. 7 giorni dentro l'arca. Sin que el agua viniera. Senza nessun'acqua. Va a haber un tiempo sin que Jesús venga, que se habrá cerrado la gracia. Ci sarà un tempo in cui il tempo di grazia è concluso e Cristo non si vede venire. Así como en los tiempos de Noé.
così come ai tempi di Noè. La tierra estaba llena de violencia. E la terra era piena di violenza. Hoy es así. Oggi è così. El testimonio en Patriarcas y Profetas dice: In Patriarchi e Profeti è scritto, se reunieron todos en derredor del arca si sono riuniti tutti intorno all'arca a burlarse a ridersi di porque la lluvia no llegaba y ellos allá adentro. piova, l'acqua non arrivava e non era chiuso dentro. Se comportaron peor, dice el testimonio, que mucho antes. Si comportavano peggio che prima. Dios no estaba en la mente de las personas. Dio non era nella mente di queste persone. Ahora quiero llevarlos a otro escenario. Adesso vediamo un altro scenario. Saben que antes del año 1844, Sapete che prima del 1844 el enemigo quería quitar de la mente de los hombres il diavolo voleva togliere dalla mente degli uomini a Dios también. Dio. Por ejemplo, surgió un hombre llamado Charles Darwin. È nato un personaggio scienziato Charles Darwin Antes de 1844, prima del 1844 con el origen de las especies. con l'origine delle specie. Lo que planteaba él es que nosotros no venimos de la creación. Quello che lui sosteneva, le sue teorie, è che noi non siamo frutto della creazione. Lo que presentaba él era la evolución. Per quello che lui presentava era l'evoluzione. Porque Dios quería quitar de la mente de los hombres a Dios. Perché il proposito stato era quello di cancellare dalla mente degli uomini il Dio creatore. Ahora pregunto yo, ¿qué iba a suceder en el año 1844 para que antes de ese evento el enemigo trabajara en la mente del hombre para quitar a Dios de sus pensamientos? Che cosa succedeva nel 1844? Perché il diavolo lavorava in questo modo per togliere dalla mente il Dio creatore? Iba a surgir un Noé. Sorse un Noè. Un pueblo que iba a representar a Noé. Un popolo che avrebbe rappresentato Que tenía que advertir que venía un diluvio. che sarebbe arrivato un Que tenía que advertir que venía un juicio. che sarebbe arrivato un giudizio. Sin embargo, el enemigo también trabaja. Il diavolo lavora naturalmente. Y levantó entonces el origen de las especies. È così che ha iniziato questa teoria dell'origine delle specie. Ahora, un poquito antes también de presentar ese tema, Un poco avanti, prima di presentare questo tema, aquí en Europa estaba la Revolución Francesa también. pensava alla rivoluzione francese. La Revolución Francesa era atea, E diciamo, il proposito dei francesi era l'ateismo. intentando quitar de la mente de los hombres a Dios. Volevano chiaramente togliere dalla mente degli uomini Dio, Porque Satanás sabía que venía algo que iba a hablar del juicio. perché il diavolo conosceva che sarebbe arrivato qualcuno che avrebbe parlato del giudizio di Dio. Ahora, si yo no creo en el diluvio, Se io non credo nel diluvio, tampoco creeré que el mundo será destruido. io chiaramente non credo neanche che il mondo sarebbe stato distrutto. La humanidad ha sido llamada a este pensamiento. L'umanità è stata chiamata a pensare in questa Vean maniera. algo, si yo doy por sentado que el diluvio fue real, Se io do per certo che il diluvio è stato un qualcosa di reale, doy por cierto que Dios juzgó al hombre en ese momento. che crederò che Dio ha giudicato l'umanità in quel momento storico. Pero si yo no doy por cierto que el diluvio fue real, Se io non credo che il diluvio è stato un fatto reale, entonces es mentira que Dios juzgó a la humanidad. quindi se è una menzogna credere che Dio ha giudicato Entonces va a l'umanità. ser mentira que Dios la va a juzgar también. Quindi sarà un'altra bugia il fatto che la giudicherà ancora nel futuro. Pero Dios ha marcado un límite. Dio però ha dato un limite. Por eso destruyó la tierra antes. Per questo ha distrutto la terra in quel momento. Porque Génesis 6:3 dice, Perché in Genesi 6:3 dice: e l'Eterno disse, lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, perché nei suoi traviamenti egli non è che carne, i suoi giorni saranno quindi 120 anni. esos 120 años se aplica al juicio que se predicó en tiempos de Noé. Questi 120 anni è il tempo che si è predicato al tempo di Noè. Yo decía esta mañana, nada viene por sorpresa.
Stamattina io dicevo che nulla viene per sorpresa o per caso. Nada. Dios advierte todo. Dio avvisa di qualsiasi cosa. Ahora, esa es una muestra de amor de Dios. Questa è un'altra dimostrazione dell'amore di Dio. La gente le teme al Apocalipsis. La gente ha paura dell'Apocalisse. Pero si vieran el Apocalipsis con otros ojos, Però se noi guardiamo il libro dell'Apocalisse con i nostri occhi, vieran que el Apocalipsis es una carta de amor. possiamo vedere che l'Apocalisse è un messaggio d'amore. Inclusive, escrita por Juan, el discípulo del amor. Proprio perché è stata scritta anche da Giovanni, che è il discepolo dell'amore. Se predicó el diluvio Si è predicato il diluvio. y el diluvio vino. Il diluvio è venuto. Pero nosotros tenemos una responsabilidad con Dios. Noi oggi abbiamo una responsabilità con il Signore, Predicar el juicio venidero. ma dobbiamo predicare il giudizio a venire. Lamentablemente, nuestro pueblo, quiero llamarlo todo el pueblo adventista, Il nostro popolo adventista ha ido sumergiéndose también en esa dirección del secularismo quindi si sta secolarizzando o mondanizzando y ha comenzado a predicar mucho más ligero la palabra de Dios de lo que la predicaba en el principio. quindi diciamo si predica in un modo molto leggero la parola di Dio, a differenza di come si presentava dai pionieri. Cuando un pastor se levanta y predica un mensaje de amonestación a la iglesia sufre y llora. Quando si predica si fa una predica di ammonimento alla Chiesa piange, soffre, ci rimane male. Dice, ¿por qué el pastor habla así? Perché il pastore predica in questa maniera? ¿Por qué tiene que decir que viene Jesucristo pronto con todos los desastres naturales que va a venir? Perché non è venuto queste catastrofi che riporta con Gesù, eccetera, eccetera. La iglesia reclama un mensaje mucho más de amor. La Chiesa vorrebbe un messaggio più di amore. Sin embargo, en la segunda carta de Pedro, Però senza dubbio la Segunda. seconda lettera di Pietro, capítulo 3, versículo 6 y 7, dice lo siguiente. in seconda Pietro capitolo 3 versetto 6 e 7 è scritto quando segue. Segunda carta de Pedro, capítulo 3, versículos 6 y 7. Seconda Pietro capitolo 3 versetto 6 e 7. È a motivo di cui il mondo di allora, sommerso dall'acqua, perì, mentre i cieli e la terra attuali sono riservati dalla stessa parola per il fuoco, conservati per il giorno del giudizio, della perdizione degli uomini empi. Nosotros sabemos que el tiempo del juicio, del tiempo del fin comenzó en el año 1798. Noi sappiamo che il tempo della fine è iniziato nel 1798 Y desde 1844 en adelante debe predicarse el triple mensaje e che angélico, dal 1844 in poi deve essere predicato il triplice messaggio angelico, que ha comenzado el tiempo del juicio. che è iniziato il tempo del giudizio. Pero la pregunta es, La domanda è: ¿el arca qué es? che significa l'arca? En tiempos de Noé y en tiempo nuestro, ¿qué es el Nel arca? tempo di Noè, l'arca cosa significava e cosa significa per noi oggi? Segunda de Pedro 2:5. In seconda Pietro capitolo 2 versetto 5. E non risparmiò il mondo antico, ma salvò noi predicatori di giustizia con altre 7 persone quando fece venire il diluvio sul mondo degli empi. Noé, predicadores de justicia. Quindi Noè, predicatore di giustizia. ¿El pueblo de Dios es predicador de la justicia? Il popolo di Dio è un predicatore di giustizia. Debe hacerlo. Dobbiamo essere. Romanos capítulo 1, versículos 16 y 17, In Romani capitolo 1 versetto 16 e 17 dice que la justicia de Dios se revela. Vamos a la leerlo. giustizia di Dio si rivela da fede e fede, secondo quello che sta scritto il giusto è rivelato per fede. Romanos capítulo 1, versículos 16 y 17. Romani 1 versetto 16 e 17. Infatti io non mi vergogno dell'Evangelo di Cristo, perché esso è la potenza di Dio per la salvezza di chiunque crede, del giudeo prima e poi del greco, perché in esso la giustizia di Dio è rivelata da fede e fede, come sta scritto: il giusto vivrà per fede. La justicia de Dios se revela. La giustizia di Dio si rivela. No es algo que queda escondido. Non è qualcosa che rimane nascosto. Noé predicó el evangelio. Noè ha predicato il Vangelo, la El evangelio eterno.
Il Vangelo è no solo un extracto del Evangelio, non solo una parte del no solo la gracia del Evangelio. non solo la grazia del Noé Vangelo. también predicó los juicios de Dios. Noè ha predicato il giudizio di Dio. Primera de Pedro 4:7 In 1 Pietro capitolo 4 versetto 7 dice algo interesante. c'è scritto qualcosa di interessante. Primera de Pedro Ora la capítulo fine di tutte 4. le cose è vicina. Siate dunque sobri e vigilanti per dedicarvi alle preghiere. ¿Por dónde comienza el juicio? Dove comincia il giudizio? El juicio debe comenzar por la casa de Dios. Il giudizio inizia dalla casa di Dio. Y el juicio debe, esa predicación del juicio divide al mundo E questa predicazione del giudizio dividerà il mondo entre los que aceptan tra coloro che accettano y il los que no messaggio aceptan. e coloro che rigettano. La palabra arca en español La parola ark in spagnolo significa refugio, significa rifugio. pero la palabra arca en inglés La parola ark in inglese significa barco o santuario. significa o barca o santuario. Pero la palabra santuario Però la parola en santuario español in spagnolo significa lugar de refugio. significa luogo di rifugio. ¿Cómo se entrelaza todo eso? Come si sanno tutte queste cose? Increíble que la palabra arca en inglés significa barco, Interessante che in inglese santuario, significa barca, santuario, pero santuario en español significa lugar de refugio. però in spagnolo significa luogo di rifugio. Vamos al segundo libro de las crónicas. Andiamo in seconda cronache, Segundo libro de las crónicas. secondo libro di cronache, No sé cómo dice en italiano, pero non so come sta scritto in quiero italiano, leerla en español un poquito. lo leggiamo in spagnolo. Quindi, Segunda libro de las crónicas, capítulo 30, capitolo 30 di secondo, versículo 8. versetto 8. No endurezcáis pues ahora vuestra cerviz como vuestros padres. Someteos a Jehová y venid a su santuario. La stessa ¿Cómo cosa. dice? Ora non indurate il vostro collo come fecero i vostri padri, ma date la mano all'Eterno, venite al suo santuario, El cual Él ha santificado para siempre, y servid a Jehová vuestro Dios, y el furor de su ira se apartará de vosotros. venite al suo santuario che egli ha santificato per sempre e servite l'Eterno, il vostro Dio, affinché l'ardore della sua ira si allontani da voi. ¿A dónde tenemos que ir? Dice Crónicas. Cronache dove dice che dobbiamo andare A su santuario. nel suo santuario. Pero ¿saben qué era el santuario en el Antiguo Testamento? Sapete che cos'era il santuario nell'Antico El Testamento? Evangelio. Era il Vangelo, En símbolos. era un simbolo. Tenemos que ir al Evangelio. Quindi dobbiamo, cioè tutto lo studio sul libro del santuario ci presentava il Vangelo di Cristo, quindi dobbiamo andare al santuario. Salmo 77:13. E nel Salmo 77, versetto 3, La versión en español no está muy bien traducida. la versione in spagnolo non è ben tradotta, Es mejor la versión en rumano y en inglés. è meglio la versione in rumeno. Está o más in correcta. inglese. Salmo 77:13 en español dice, Salmo 77:13, 13. dice, oh Dios, en santidad es tu camino. ¿Cómo dice en italiano? Oh Dio, la tua via è santa. En rumano y en inglés dice, tu camino, oh Dios, está en tu santuario. Il tuo cammino è nel santuario. Qué interesante es conocer las versiones de la Biblia. Che è interessante conoscere le varie versioni. Porque la mejor traducción está en el inglés y en el rumano la encontré que está mucho igual que en el La inglés. migliore traduzione l'ho trovata in inglese, però poi anche nella lingua rumena l'ho trovata. Tu camino, oh Dios, está en el santuario. Il tuo cammino, Dio, è nel santuario. Y Dios promete salvar a los que entran al arca. E Dio promette di salvare coloro che entrano nel Porque el arca en inglés significa santuario. perché l'arca in inglese significa santuario. Segundo libro de las crónicas. In seconda cronache Vamos a leer algo interesante también. leggiamo qualcosa di interessante. Capítulo 29, Capitolo 29, versículo número 10. versetto 10.
Ahora pues, yo he determinado hacer pacto con Jehová, el Dios de Israel, para que aparte de nosotros su ira y su furor. Ora io ho in cuore di fare un patto con l'Eterno, il Dio di Israele, affinché l'ardore della sua ira si allontani da noi. En romano dice legamanto, un pacto, un pacto. Ahora yo he determinado hacer un pacto. Un legame, un accordo, un'alleanza. Génesis 6:18. Vamos a los días de Noé otra vez. Genesi 6:18. Genesi capitolo 6 versetto 18. Génesis 6:18. Genesi capitolo 6 versetto 18. Qué increíble. ¿Qué hizo Noé? Vamos a ver qué hizo Noé con Dios. Ma io stabilirò il mio patto con te e tu entrerai nell'arca, tu e i tuoi figli. Io non c'è la tua moglie e la moglie dei tuoi figli. Qué increíble, señores, hermanos. Che incredibile, fratelli. Mas estableceré mi pacto contigo y entrarás en el arca. Io stabilirò un patto con te e tu entrerai nell'arca. Queridos hermanos, Cari fratelli, para que usted pueda entrar en el arca, affinché voi potete entrare nell'arca, para que usted pueda entrar en el santuario, perché voi potete entrare nel para que santuario, usted pueda ser salvo, perché voi potete essere salvi, usted debe voi dovete hacer un pacto con Dios. fare un patto con il Signore, Porque Dios quiere hacer un pacto contigo. perché Dio vuole fare un patto El con pacto de la salvación. te, un patto di salvezza. El arca de Noé Nell'arca di Noè era el primer santuario de la tierra. è stato il primo santuario della terra. Allí se encontraba la salvación. Lì si incontrò la salvezza. Quien entró en el arca Chi è entrato nell'arca encontrò la ha salvación. incontrato la salvezza. Pregunto yo, Chiedo io, hoy día, oggigiorno, ¿cuál es el arca? qual è l'arca? ¿Cuál es el arca? La iglesia. La iglesia puede significar el arca, La Chiesa può significare l'arca, pero el arca es Jesús. però l'arca è Gesù. Debemos entrar al arca. Dobbiamo entrare, Debemos hacer un pacto con el dueño del arca, dobbiamo fare un patto con il proprietario porque es dell'arca, la única manera de que se garantice la salvación. perché è l'unico modo che la nostra salvezza può essere Es la garantita. única manera de que podamos ser salvos. È l'unico modo attraverso il quale possiamo essere salvi. Así lo dice el libro de Hechos. Così sta scritto in Atti capitolo En ningún otro hay 4 salvación. versetto 13. En ningún otro hay salvación. In nessun altro è la salvezza. La salvación se encuentra en Jesús. La salvezza si trova solo in Gesù. Y hoy para nosotros, E oggi per noi Jesucristo es el arca. Gesù è l'arca. Por eso la invitación que hacemos hoy. Per questo l'invito che facciamo quest'oggi. Haz un pacto con Dios. Fai un patto con Dio. Entra al arca con Jesús. Entra nell'arca. Ten la seguridad Che tu avrai sicurezza. de que encontrarás la salvación. Perché tu incontrerai la salvezza. Fuera del arca no existe salvación. Non esiste fuori di Gesù salvezza. No existe salvación sin Jesús. Non si può essere salvati senza Gesù. Y no existe salvación si no predicamos tanto la gracia de entrar en el arca Se non può esserci salvezza se non predichiamo sia la grazia, quella di entrare nell'arca, como los juicios del que viene el diluvio. ma anche con il giudizio, perché verrà il castigo. Eso está junto, hermanos. Questo messaggio è unito. No podemos hacer solamente una parte del trabajo. Non possiamo predicare solo una parte. Noé del fue messaggio. predicador de justicia. Noè è stato un predicatore di Y la giustizia. justicia abarca la gracia y los juicios de Dios. Cioè, il messaggio include la grazia, il giudizio di Dio. El mundo nos está distrayendo a todos. Il mondo ci sta distraendo a tutti, Desde los pastores más pastores dai più grandi predicatori pastori hasta los miembros más miembros. ai membri più semplici, Esto con la idea de que Dios salga de nuestra mente. nel modo che Dio può uscire dalla nostra mente, De que el juicio está muy lejos. perché il giudizio sarà molto molto lontano. Pero cada día vemos que el juicio está más cerca. Però ogni giorno che passa ci rendiamo conto che il giudizio Hay è mucha vicino. evidencia. Ci sono molte cose evidenti, Terremotos en todos lugares. terremoti in tutti i luoghi, Incendios en todos lugares. incendi, Inundaciones en todos lugares. inondazioni,
así como en los días de Noé, come ai giorni di Noè. serán los días de Jesús. Saranno i giorni prima che venga il figlio dell'uomo. Dios nos ayude Dio ci aiuti a prepararnos, a a prepararci, hacer un pacto con Jesús, a fare un patto con Gesù, entrar en el arca entrare nell'arca y ser salvos. ed essere salvi. Ese es mi deseo, Jesús. Questo è il mio desiderio in Gesù. Amén. Amen. Andiamo con il fratello Wilmer. Oremos con l'hermano Wilmer. Amado Dios que estás en el cielo, Caro Padre Celeste che stai nel cielo, quiero darte gracias porque siempre en tu palabra encontramos la verdad. ti ringraziamo che sempre nella tua parola incontriamo la verità. Ayúdanos, Señor, a ser obedientes a tu verdad. Aiutaci a essere ubbidienti alla tua verità. Hay un mensaje que no solo que predicar, Non è solo un messaggio che dobbiamo predicare, hay un mensaje que debemos vivir. ma un messaggio che dobbiamo vivere. Estamos en los últimos días de la humanidad. Siamo negli ultimi giorni per l'umanità. Ayúdanos a encontrarnos contigo en cada momento. Aiutaci a stare con te in ogni momento. Ayúdanos a unirnos como iglesia cada día más. Aiutaci a unirci come Chiesa ogni giorno di più, Y que puedan verte en cada reunión que hagamos. perché gli altri possono vedere la tua presenza in ogni nostra riunione, Tu presencia puede ser en nuestras vidas che la tua presenza possa essere nella nostra vita y perdona nuestros pecados. e perdoni i nostri peccati. Bendice tu iglesia aquí reunida físicamente y también a través de los medios de comunicación. Benedici la tua Chiesa sia virtualmente che presenzialmente. Permite que continuemos descansando en tus brazos en este día sábado Aiutaci affinché possiamo riposare tra i tuoi bracci in questo giorno santo y que podamos entrar en tu reposo para siempre. e che possiamo entrare nel tuo riposo per sempre. Te lo pedimos y agradecemos todo. Te lo chiediamo e te lo ringraziamo di tutto. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. In santo raccoglimento invochiamo e riceviamo la benedizione di Dio. L'Eterno ti benedica e ti guardi. L'Eterno faccia risplendere il suo volto su di te e ti sia propizio. L'Eterno rivolga il suo volto su di te e ti dia la pace. Amen. Amén.